Buon compleanno Loredana, tutto pronto per lunedì per festeggiare questo evento. Lei avrebbe compiuto 47 anni, ma la sua figura è sempre viva nei nostri cuori. Un compleanno speciale, quello che ci apprestiamo a vivere giorno 25, lunedì 25 aprile, qui nel nostro quartiere, nel Parco del Sorriso, in ricordo di Loredana Guida, insegnante, giornalista, abitante nel nostro quartiere. Dalla straordinaria sensibilità, solidarietà e umanità della famiglia nasce e continua il desiderio di ricordarla in sua memoria con un segno tangibile, concreto e duraturo, perché il Parco del Sorriso sta diventando sempre più bello e funzionale ed erano delle volontà di Loredana. Oltre a questo, insieme con la collaborazione del Lions, con il presidente Giuseppe Caramazza, che ringrazio, è stata riqualificata una aiuola e piantato e donato un albero di ulivo, simbolo di vita, e vuole ricordare chi non c'è più, ma vuole ricordare chi nel quartiere ha lasciato semi produttivi e di vita. Nasce e quindi invitiamo tutti per lanciare un messaggio: dalla sofferenza di qualcuno può nascere la speranza per tanti. Appuntamento lunedì dalle 16:30 in poi con questo prezioso evento, animazione, e aspettiamo sicuramente tanti bambini e famiglie. Luisa, tu sei la sorella di Loredana, il Parco Giochi ha un nuovo allestimento in sua memoria. Sì, abbiamo cercato di fare le volontà, diciamo, di Loredana, che ci ha lasciato veramente per iscritto di fare del bene in sua memoria. Il 25 sarebbe stato il suo compleanno. Grazie all'aiuto del comitato di quartiere, veramente molto efficiente, Fontanelle Insieme, a contributi raccolti volontariamente nel 2020, all'aiuto dell'ARS e all'appoggio anche del Comune di Agrigento, siamo riusciti a riqualificare, a dare un ulteriore contributo a quest'area che accoglierà sicuramente il sorriso dei bambini. Quello che ci piaceva infatti era collegare l'amore comunque che aveva Loredana, tanto da arrivare appunto in Africa per i bimbi proprio africani, quindi creare un filo conduttore con le volontà proprio di Loredana. Sono sicura che Loredana continuerà a sorridere attraverso il sorriso dei bambini e ogni anno questa piazza ospiterà in questo giorno, il 25 aprile, eventi benefici a scopo benefico proprio per fare sempre del bene in sua memoria. Speriamo che per come sorriderà questo parco, sorriderà anche la giustizia, visto che siamo in attesa ancora dal 2020 di capire quale sarà l'esito dopo continui rinvii. Presidente Caramazza, il Lions Club sposa un progetto, quanto è importante ripartire dalle periferie? È proprio importante ripartire dalle periferie e farlo insieme alle persone che vivono nelle periferie. In questo caso lo abbiamo fatto insieme con il comitato di quartiere Fontanelle Insieme e il Leo Club Agrigento Oste. Abbiamo messo a dimora un ulivo e alcune piante che fa parte di un progetto pro ambiente che noi Lions quest'anno abbiamo sposato e che è una testimonianza di presa di coscienza per il rispetto dell'ambiente. Averlo fatto in una zona di periferia, averlo fatto costruendo una rete, avendolo fatto nel giorno che ricordiamo Loredana Guida, giovane insegnante che è venuto a mancare nel 2020, ci onora e ci gratifica.